Quando ho fatto quella promessa a Babbo, ero diverso. L'avevo promesso anche a Dio e a questa città. Grazie a tutti. Sigilla al cuore un circolo di luce, ti prometto, cadrà lo scuro. A te mi lega un obbligo. Che fido io proteggo da ciò che vuole. Se mondi ciò che sorrido. Le promesse vanno mantenute per tutta la vita, ma oggi mi sono chiesto per la prima volta se ne vale ancora la pena. Di questa città è rimasta solo l'ombra di quello che fu. E io so che nell'ombra si nasconde lui. Me l'aveva spiegato Babbo. E adesso se ne sono accorti tutti. In un posto fatto di promesso infrante, mantenere fede alla mia sta diventando difficile. Sempre più difficile. Sempre più difficile. E allora... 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 E allora...